Ma lo sviluppo vuol dire anche una politica fiscale, più politica fiscale equa. E nell'equità non ci sta a spremere solo le aziende, spremere il lavoro e la produzione. 68,8 è l'aliquota fiscale totale che grava sulle imprese, che fa del nostro Paese il posto peggiore dove fare imprese in Europa. Ai nostri dipendenti arriva il 50% del costo aziendale, un divario incolmabile che rende tutti insoddisfatti. E nell'equità non ci sta a tollerare l'evasione fiscale. Le imprese strutturate pagano le tasse e vogliono continuare a pagarle. E deve essere chiaro a tutti che chi paga le tasse ruba. Non ci stiamo più a competere con chi non le paga. E non ci stiamo più ad essere periodico bersaglio dei governi quando si cimentano con riforme fiscali finte per riconquistare consenso con l'obiettivo di infastidire il minor numero possibile di elettori. La lotta all'evasione non può essere un cavallo di Troia per far stringere la cinghia a chi ha già dovuto fare nuovi buchi. Una cosa è certa, la riforma fiscale in deficit non si può fare, nessuno che sia in buona fede può pensarlo. La riforma deve passare dal recupero dell'evasione. Il sommerso nel nostro Paese si aggira intorno al 17% del PIL e vale 270 miliardi di euro. 12, 16, 25 sono i miliardi recuperati dall'evasione negli ultimi 3 anni. Ma le tasse non si riducono parallelamente. Che fine fanno i risultati della lotta all'evasione? Finanziano altri sprechi? 25 miliardi equivalgono ad un anno di IRAP versata dalle imprese in Italia. 25 miliardi equivalgono a 8 anni di tasse versate dai cittadini della provincia di Verona, da tutti noi. Il nostro sistema fiscale non funziona come prelievo e non funziona come meccanismo redistributivo delle risorse della collettività. Se il divario tra i redditi alti e quelli bassi sta peggiorando negli anni, significa che quel poco di sviluppo che c'è stato non è sano e che il sistema fiscale non funziona. Il sistema fiscale non è altro che il patto tra i cittadini e lo Stato. È un patto che deve essere soprattutto di fiducia, senza vinti, né vincitori, né furbi, né vittime.